Se chi decide ha deciso che ora la guerra è la necessità Io stringo i pugni e mi dico che tutto cambierà Cambierà per ogni vita che nasce Cambierà per ogni albero che fiorirà Cambierà per ogni cosa del mondo Cambierà finché il mondo girerà Cambierà, cambierà Sai che cambierà, cambierà Tutto cambierà, cambierà Allora, dalla prossima settimana Tocca a Giulia Innocenzi prendere il timone della nostra barca Sulla quale saremo tutti a bordo con il suo anno 1 Sarà per questo che mi viene da pensare che Beppe Grillo ha più anni di me Ma credetemi, io mi sento molto molto più vecchio di lui Mi pare per esempio di essermi occupato di fabbriche d'acciaio Addirittura prima che lui nascesse Io ero un pischello di giornalista E Little Sider a Napoli aveva molte migliaia di operai Voi dirigenti del Partito Comunista, dicevo io allora Pensate che il lavoro, che le tessere del sindacato Vengono prima dell'aria che respiriamo Ve ne fregate dei polmoni degli operai E ve ne fregate anche delle future generazioni Un grande economista, allora, Augusto Graziani, mi disse Tu ti batti per l'ambiente Ma cosa sarebbe il tuo ambiente senza questi operai? Sono loro quelli che sono scesi in piazza per primi Dopo le bombe di piazza Fontana Sono loro l'argine alla delinquenza organizzata Sono loro che difendono la città dagli speculatori Che ci vogliono mettere le mani sopra Tu puoi pensare che possono essere impiegati e lavorare diversamente Ma se prima di trovare un'alternativa cancelli quella fabbrica L'aria, ricordati, non sarà più pulita La camorra dilagherà E ci sarà meno democrazia in città Così le sue parole mi sono tornate in mente Quando per molti anni ho visto chiudere Non solo l'Ital Sider di Napoli Ma i cantieri navali I pastifici e tante altre fabbriche E affievolirsi tra i lavoratori Il sogno di una vita che può cambiare in meglio I figli che possono andare all'università Mentre cresceva il precariato Cresceva il popolo dei senza diritti E la parola sindacato diventava sempre più simbolo di difesa corporativa Perdeva il suo carattere generale Fino ad arrivare a quei poliziotti che si alzano in piedi Per applaudire i loro colleghi condannati per l'uccisione di Aldo Vandi Lo so, sono umiliati economicamente Quei poliziotti Forse anche professionalmente Non hanno un'adeguata formazione Non l'hanno avuta E spesso sono esposti a provocazioni E ad oltraggi Che non dovrebbero essere consentiti E tollerati nei confronti di chi porta Una divisa per difendere noi tutti Ma come possono garantire il rispetto della legge Se sono i primi loro a non rispettarla Come possono rappresentare lo Stato? Io, si sa, sono un individualista sfegatato Quindi coi sindacati Anche con quelli della mia categoria Vi assicuro non ho mai avuto rapporti facili Ma visto che usate internet Andate a fare una ricerca su internet E vedete se è mai esistito nel mondo Un periodo di benessere sociale Negli Stati Uniti In Giappone In Europa Dovunque Quando i sindacati erano troppo deboli Non è mai esistito Ve lo dico io Oggi tutto si fa per la rete E quindi si usano delle parole forti Anche per la rete Quindi i sindacati sono la peste Ma se i sindacati fossero veramente la peste Allora la nostra democrazia sarebbe già morta E il primo maggio sarebbe un giorno di lutto Invece i sindacati sono solo un'altra cosa Che deve cambiare radicalmente E il primo maggio resta una festa La festa di quelli che credono Che la vita può cambiare Anzi Che la vita cambierà